Per favore, c'è qualcuno che può tradurre? Sì, io. Dice che nel profondo sei rimasto un bambino. Sì, io. Sì, io. E soprattutto di tornare indietro per morire avendo percepito qualcosa, non soltanto una parete così immobile, ferma, senza profondità e senza trasparenza. Che ne dici di sto finalino, ti va? Sì, io. Sì, io. Buonanotte. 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 Buonanotte.